Al funerale di mio padre mio fratello pretese tutta egli eredità io rinunciai e lotagliai fuori. Per molto tempo ho creduto che la famiglia fosse una celta. Non qualcosa scritto nel sangue, ma qualcosa costruito giorno dopo giorno, com piccoli gesti, com la pazienza e com ele amore. Que esta convinzione ele ho imparata da David. Não era o meu vero padre. Non biologicamente, almeno. Mas se qualcuno mi avesse chiesto da bambina se fosse meu padre, avrei fatto il suo nome senza esitazione. Era arrivato nella mia vita quando avevo 5 anni, com il suo sorriso tímido e aquela calma te sembrava capace de riordinare il mondo. Ricordo ancora il giorno in cui mi insegno ad andare in bicicletta. Correva dietro de mi lungo e o marciapiede del nostro quartiere, una mano sul selino, e altra pronta a fermar-me se fosse caduta. Não guardare a terra, Raquel me disse. Guarda avanti. Quando finalmente laciou la bici e io continuai a pedalare senza accorgergene, la sua risata riempì la estrada. Que o suono per me era casa. La nostra famiglia não era grande. Eravamo solo noi tre, minha madre, David e io. Una casa modesta in periferia, seni semplici domenici tranquilli. Niente di straordinario, eppure ricordo che Agliani come qualcosa de incredibilmente stabile. Come se o mondo, al di fuori delle nostre pareti, non potesse davvero farsi del male. Poi arrivo Ethan. Avevo 9 anni quando nacque. Quando minha madre lo porto a casa da ospedale, io rimasi seduta accanto alla culla per quasi un'ora, osservando il suo viso minuscolo mover-se nel sono. David mi trovo lì e sorrise. Sembri una guardia del corpo. Su controlando te respiri de si com assoluta serietà. Daqui ao momento me convinci te fosse meu compito proteggerlo. Gli insegnai a camminare nel corridoio de casa, tenendo gli le mani mentre faceva che passi incerti e trabalanti. Gli leggevo sotori quando aveva paura del buio. Quando cadeva e si asfixiava legge no chia, correva sempre da mi prima âncora tia da nostra madre. Ethan rideva facilmente da bambino. Una risata rumorosa contagiosa. Quando rideva tutta la casa sembrava più luminosa. Per anni ho creduto che niente avrebbe mai potuto cespare che ao legame. David era il centro silenzioso della nostra famiglia. Não ousava mai la você, ma la sua presença teneva tutto em equilíbrio. Pagava le bollette puntualmente, preparava o café ogni mattina, e trovava sempre um modo de far-se sentir ao sicuro. Fu lui a insegnarmi che la famiglia non è una questione di sangue. La famiglia, mi disse una sera mentre lavavamo i piatti insieme, e ci resta. Ho portato quelle parole dentro di me per anni, fino ao giorno in cui tutto è crollato. Avevo 24 anni quando ricevetti quella telefonata. Era pomeriggio. Stavo lavorando quando il mio telefono iniziò a vibrare sulla scrivania. O número sou conosciuto. Risposi quasi distrattamente. La voce da outra parte era tesa. Parlo com Raquel Miller? Sì. Se fu una breve pausa. Sua madre ha avuto um incidente stradale. E o resto dele parole arrivo confuso, come se qualcuno le stesse pronunciando sorte aquaqua. Crítico. Ospedale. Venire subito. Ricordo il corridoio del ospedale. Bianco. Silenzioso. Troppo polito. Eleodore pungente dei desinfetante mi bruciava il naso mentre correvo verso la reception. Ma ero arrivata troppo tardi. O medico mi parlo com aquela voce lenta e profissionale che si usa quando non sei più nulla da fer. Mia madre non sei ele aveva fatta. Quelle parole cadeiro dentro de me come pietre. Il funerale avvenne tre giorni dopo. La chiesa era piena, ma io ricordo solo il ritratto de mia madre accanto alla bara. Sorrideva nella fotografia, ignara del dolore che aveva lasciato dietro de sé. Ethan stava da outra parte della stanza. Aveva 16 anni. Il suo viso era rígido, gliote rossi maciuti. Quando finalmente mi avvicinai a lui, pensai che si saremo abbracciati. Invece fece passo indietro. Mi guardo come se fosse una sconosciuta. E poi urlo. Dovevi essere tu. La sua voce rimbombo nella chiesa, spesando il silenzio. Dovevi morire tu, non lei. Le persone si voltarono. Qualcuno cerco di fermarlo. Ma io rimasi immobile. Perché in quel momento capì qualcosa che mi fece più male delle sue parole. Qualcosa tra noi due si era rotto. E non sarebbe mai tornato com era prima. Dopo il funerale la casa cambio. Non subito, non in modo evidente. Ao inizio furono solo piccoli silenzi. Cedi vuote a tavola. Stanzi troppo tranquilli. Ele assenza de minha madre sembrava, o eco che rimbalzava tra le pareti. Ma il cambiamento più grande não era la casa. Era Ethan. I primi giorni quasi non parlo.
rimaneva sciuso nella sua stanza per ore, a volte per tutta la giornata. Sentivo i suoi passi pesanti sopra la mia testa, e o suono della porta ti sbateva, la musica troppo alta nele cofii. Pensai fosse solo dolore. E o dolore a multiforme, mi dicevo. E ognuno lo attraversa a modo suo. Poi iniziarono le parole. Una sera eravamo seduti a tavola. David aveva preparato una cena simplice, pasta e pollo alla griglia, ma nessuno di noi aveva davvero fame. Mangiamo in silenzio per diversi minuti. Poi tamposo la forchetta. Non capisco perché sei ancora aqui. La frase arrivo così senza preavviso. Alzai lo sguardo. Cosa vuoi dire? Ethan mi fisso com uno sguardo duro, completamente diverso daquele del bambino que una volta me correva encontro ridendo. Que esta não é la tua famiglia. David sollevou imediatamente la testa. É Ethan? Ma lui continuou, come se não avesse sentito. Non sei nemmeno sua figlia. Que ele parole rimasero sospesi nel aria come vetro roto. David sbatté la mano sul tavolo. Basta. La sua voce era più severa de quanto ele avesse mais sentita. Ethan lo guardo com rabia. Sussolo dizendo la verità. La verità, disse David lentamente, é que Raquel é tua sorella. Ethan rise. Una risata breve, vuota. Mesa sorella. Nessuno parlo per il resto della cena. Que ela fu la prima volta. Non fu ele última. Nem mesmo successivi Ethan iniziò a comportar-se come se fosse estrangeia que viveva per errore nella stessa casa. Ogni conversazione diventava una provocazione, ogni suardo una sfida. A volte bastava la mia presenza nella stanza per farlo irrigidire. Non sei una Miller, disse una volta passando accanto a mim nel corridoio. Non davvero. David cercava sempre de fermarlo. Non parlare così lo rimproverava. Oppure, tua madre non avrebbe mai accettato questo comportamento. Ma niente sembrava cambiare. E o divario tra noi cresceva lentamente, come una crepa nel ghiaccio. Ao início sottile quasi invisibile. Pois sempre più larga. E ao cercavo de essere paziente. Mi ripetevo que Ethan aveva perso sua madre troppo presto. Que la rabbia era solo modo desordinato de affrontare il dolore. Que prima o poi avrebbe capito. Così rimanevo in silenzio. Quando me ignorava fingevo que non mi facesse male. Quando me provocava respiravo e laciavo cadere la conversazione. Pensavo que o tempo avrebbe aggiustato tutto. Ma o tempo, a volte non cura. A volte endurece. Gli anni passarono. Ethan divento più alto, più sicuro di sé, ma anche più distante. E o ragazzo que una volta mi chiedeva di leger gli sottori e la será comparve lentamente, sostituito da qualcuno que sembrava vedermi come um intruso. E la cosa più strana era questa. Vivevamo nella stessa casa, ma mi sentivo sempre più sola. La sera mi chiudevo nella mia stanza com la sensazione di essere un ospite in un luogo que um tempo chamavo casa. Um ospite que nessuno aveva invitato. Una notte, mentre lavavo i piatti in cucina, David entrò silenciosamente nella stanza. Si fermo accanto ao lavandino e rimase in silenzio per qualche secondo. Poi disse piano, non devi ascoltarlo. Continuai a se acquacquare o piatto tra le mani. E lo so. David sospiro. Uno. Non lo sai davvero. Chiusi l'acqua e mi voltai verso di lui. E suoi occhi erano stanchi, ma gentili come sempre. Raquel disse com calma, tu sei mia figlia. Senti qualcosa stringer-se nel peto. Non importa cosa disse Ethan. Non importa cosa pensa e o resto del mundo. Fece una breve pausa. Ah, tu sei mia figlia. Ponto. Não era o tipo de persona que piange facilmente. Ma in quel momento dovete abbassare lo sguardo per nascondere gli occhi lucidi. Perché in una casa dove iniziavo a sentir-me invisibile, quelle parole erano diventate la mia unica âncora. Ele única cosa que me ricordava che ero davvero. Ele última volta que parlai com David era una sera qualunque. Stavo ancora lavorando in ufficio quando il telefono vibro sulla scrivania. Il suo nome apparve sullo schermo, e sorrisi senza nemmeno accorgergene. David chamava acesso, ma sempre com una specie de delicatezza, come se temesse de disturbare. Rispose subito. Ei, papà. Da outra parte arrivo il suono familiare della sua voce calma. Stai ancora lavorando? Guardai ele orologio sul computer. Erano quasi le 9. Solo qualche documento da finire. Se fu una breve pausa, aquela pausa piena de afeto que lui usava quando estava per dire qualcosa de simplíssima ma importante. Raquel lavori troppo. Sorrisi. Qualcuno deve pur mantenere e impedir o sistema. Lui sbuffo piano, divertito. E o sistema sopravviverà anche senza de te per una será. Poi agiunse com tono più morbido.
perché non vieni a cena domani? Posso fare il tuo arrosto preferito. Aquela frase me fez se tornar bambina per un attimo. O mi stai ricattando com il cibo? Funciona sempre. Risi, vea bene. Domani será. Perfetto. Per qualche secondo nessuno dei do parlo. Não era um silenzio estranho. Com David non lo era mai. Prima di riattacare disse. E Raquel? Sì? Non dimenticare di prenderti cura antes di te stessa. Promisi te lo avrei fatto. Fu l'ultima promessa te gli feci. La mattina dopo il telefono schilo molto presto. Troppo presto. La luce del alba filtrava appena dali tende quando allungai la mano verso il comodino. E o número era sconosciuto. Rispose com la voce ancora impastata dal sono. Pronto? Parlo com Raquel Miller? La formalità dela você me fez sedere subito sul letto. Sì. Te amo dal St. Mary Hospital. E o cuore iniziò a battere più forte. Si tratta di David Miller. Le parole successive arrivarono lente ma precise. Infarto. Ambulância. Tentative di rianimazione. Troppo tardi. Quando arrivai in ospedale avevo già capito tutto, ma una parte di me continuava a serare che se fosse stato un errore. Un malinteso. Un altro David Miller. Ma non se era nessun errore. Mi accompagnarono in una stanza silenziosa. Le luci erano bassi. E o rumore distante delle machine ospedaliere filtrava attraverso le pareti. David era sdraiato sul letto. Sembrava sola de dormentato. Mi avvicinai lentamente, come se qualsiasi movimento brusco potesse rompere qualcosa de fragile. Papà. La parola uscì in un sussurro. Nessuna risposta. Gli presi la mano. Era fredda. In quel momento capì qualcosa che mi fece crollare dentro. Avevo perso l'ultima persona al mondo che mi amava senza condizioni. Legge noscia sedetero e mi sedette sulla sedia accanto ao letto, stringendo la sua mano immobile. E o mondo continuava a esistere fuori daquela stanza. Le persone camminavano nei corridoi. I telefoni schilavano. Le porte si aprivano e si chiudevano. Ma per me tutto si era fermato. E o funerale avvenne una settimana dopo. La chiesa sembrava più piccola di quanto ricordassi. O forse ero io a sentir-me troppo vuota per riempire quello spazio. Ethan arrivo in ritardo. Entro senza fretta com il capoto scuro e lo sguardo distante. Non guardo nessuno mentre attraversava la navata. Quando passo accanto a mim non si fermo. Non disse una parola. Non incrocio nemmeno i miei occhi. Era come se io non esistessi. Durante la cerimonia rimase seduto rigido, lo sguardo fisso davanti a sé. Nessuna lacrima. Nessuna reazione. Solo silenzio. Quando tutto finì e le persone iniziarono ad andarsene, rimasi accanto alla bara qualche minuto in più. Appoggiai una mano sul legno lucido. Se la faro, sussurrai. Non sapevo se fosse vero. Ma sapevo che lui avrebbe voluto sentirmelo dire. Promesso. TRE giorni dopo ricevette una telefonata. Questa volta non era l'ospedale. Era uno studio legale. La segretaria parlava com tono profissionale, come se stesse organizzando una semplice riunione. E o signor Miller all'assiato delle disposizioni testamentarie. Lei suo fratello Ethan Siete stati convocati per la lettura. Scusi gliotti per un secondo. Fratello. La parola suonava ancora strana. Quando? Scesi. Domani mattina. Riattacai lentamente. Avevo appena perso mio padre. E già qualcosa mi disseva que o Pegil non era ancora arrivato. Lo studio legale era silenzioso, troppo elegante per il tipo di conversazione che sapevo si aspettava. Pareti color crema, scafali pieni di raccoglitori ordinati e una grande finestra che lasciava entrare la luce fredda del mattino. L'aria sapeva di carta e café. Ethan era già lì quando entrai. Seduto com le braccia incrociate, lo sguardo duro. Non mi saluto. Non fece nemmeno finta di notar-me. Sembrava concentrato su un punto invisibile della scrivania. Ele avvocato, un uomo sulla cinquantina con occhiali sottili e una voce misurata si invito a sedersi. Grazie per essere venuti. Aprì una cartella davanti a sé e sistema alcuni fogli. E o signor David Miller all'assiato estruzioni molto precise riguardo alla sua eredità. Senti Ethan spostar-se sulla sedia. Ele avvocato continuou. La casa de famiglia e risparmi e gli investimenti verranno divisi equamente tra i suoi do figli. Ethan si rigidi. O do figli? Ripeté lentamente. Ele avvocato annui com calma. Sì. Pois solevo o altro documento. Dopo la morte de sua moglie. E o signor Miller ha formalizzato l'adozione legale di Raquel Miller. E o silenzio te seguì fu breve ma pesante. Ethan scopiu a ridere.
Não era una risata divertita. Era qualcosa di tagliente. Questa è una barzelletta. Ele avvocato rimase impassibile. É um documento perfeitamente válido. Ethan se volta verso Jimmy. Isso oiote bruciavano. Tu sapevi di questa cosa? Scosse lentamente la testa. La verità era simplice, non lo sapevo. David non me lo aveva mai detto. Per un attimo senti qualcosa mover-se dentro di me. Una specie di calore silenzioso. O último gesto di protezione che mio padre aveva preparato senza farmelo sapere. Ethan sbatté la mano sulla scrivania. Lei não é sua figlia. Ele avvocato incroció le dita davanti a sé. Legalmente lo é. Ethan se auso impedi. É ridicolo. Non ha diritto a niente. Le sue parole colpirono la stanza come pietre. Mi voltai lentamente verso di lui. Non è una mia decisione, disse com calma. É quella di papà. E o nome lo fece irrigidire. Non chamarlo così. La rabbia nella sua voce era quasi fisica. Non era tu o padre. Lo guardai per qualche secondo. Avrei potuto discutere. Gridare. Difender-me. Ma non lo feci. Lo era per me. La mia voce rimase calma. Stanca forse. Ma calma. Ethan me fisso com desprezo. Pois se rivolse ao avvocato. Se é um modo per sistemare questa cosa. Ele o homo solevo um soprassiglio. It senso. Ethan se volta de novo verso Jimmy. Firma una rinuncia. La stanza sembra improvisamente più fredda. Cosa? Rinunciò eredità. Fece um gesto vago com la mano. Casa, solde, tutto. La sua voce si abbasso. Non ti appartiene. Rimasi in silenzio per alcuni secondi. Dentro de mim se movevano molte emozioni diverse. Stanchezza. Rabbia. Tristezza. Ma soprattutto una strana chiarezza. Aquela casa não era più casa. Era solo um luogo pieno de ricordi ti facevano male. Guarda Ethan. Vea bene. Ele avvocato sbatté le palpebre, sorpreso. Signorina Miller, não é necessário prendere una decisione immediata. Lo faro. Disse. Ethan sorrise. Um sorriso soddisfatto, quasi trionfante. Ma sollevai una mano. A una condizione. E o sorriso sul viso vacilo. Quale condizione? Inspirai lentamente. Dopo questo. Indicai e documenti sulla scrivania atos pareci dalla mia vita. La sua espressione cambio. Cosa? Niente telefonate. Niente messaggi. Niente visite. La mia voce era ferma. Non mi cercerai mai più. La stanza rimase immobile per un istante. Poi Ethan rise de novo. Credi-me, disse com desprezo, non ho alcuna intenzione di rivederti. Annui. Perfetto. Ele avvocato se osservava com evidente desagio, ma preparo comum que documenti. Quando mi porsi la pena, la presi senza hesitare. Firmai o mio nome lentamente. Raquel Miller. Ele enxiostro sembrava incredibilmente definitivo. Spinsi o foglio verso ele avvocato e mi alzai. Ethan non disse nulla. Nome fermo. Nome guardo nemmeno. Uscì dallo studio legale con una sensazione strana nel petto. Avevo appena rinunciato a tutto ciò che mio padre mi aveva lasciato. Ma mentre chiudevo la porta alle mie spalle, capì qualcosa. Non avevo perso una famiglia. Ele avevo già persa molto tempo prima. Quello era solo ele ultimo filo che si spesava. Per i primi mesi dopo la lettura del testamento, non sentii più parlare di Ethan. E o silenzio era quasi irreale. Dopo anni di tensione costante, dissuadio oscili e parole velenose, la sua assenza sembrava una stanza improvvisamente vuota. Ao início continuava a controlare e o telefono senza rendermene conto, come se mi aspettasse um messaggio agressivo ou una nuova provocazione. Ma non arrivo nulla. La vita lentamente riprese il suo ritmo. Lavoro. Casa. Lavoro de novo. Ogni tanto qualcuno che conosceva la nostra famiglia mi raccontava qualcosa de Ethan. Informazioni casuali, det senza malizia, come si parla del tempo. Tuo fratello ha comprato un auto nuova. Parecesse sia trasferito in un appartamento in centro. Ele altra será ele ho visto in un locale molto costoso. Ascoltavo in silenzio e annuivo educatamente. Non provavo gelosia. Non rabbia. Solo distanza. Então aveva ottenuto tutto ciò che voleva, la casa, i soldi, la libertà di vivere senza Jimmy. Per un po', sembro funzionare. Le foto sui social lo mostravano sorridente, circondato da amici, luci soffusi e bicchieri di champanhe. Vestiti eleganti. Serati rumorosi. Una vita veloce e brillante. Quasi perfetta. Poi, improvvisamente le notizie cambiarono. La prima arrivo da un vecchio vicino di casa. Hai sentito di tuo fratello? Scosse la testa.
Ele uomo esito, come se não fosse sicuro de voler continuare. Parite tu padre avesse dei prestiti, che ele parole mi fecero fermare. Prestiti, David era sempre stato prudente com il denaro, meticoloso persino, ma nessuno conosce davvero tutti i dettagli della vita di un'altra persona. I prestiti a quanto pare esistevano. Mutui residui, investimenti non conclusi, vecchi accordi finanziari che ricevevano tempo e responsabilità per essere gestiti. Responsabilità che Ethan non aveva mai considerato. Perché Ethan aveva visto solo la superfície dell'eredità, la casa, i soldi, non il peso che li accompagnava. Nel giro di poste settimane iniziarono ad arrivare altri voci. Ha venduto la macchina. Ele appartamento non è più suo. Parite abbia dei problemi seri. Io non cercavo che le informazioni, ma sembravano trovarmi. E ogni volta provavo la stessa sensazione strana, non soddisfazione non vendetta. Solo una specie di triste inevitabilità. TRMZ dopo la lettura del testamento, iniziarono le telefonate. La prima arrivo durante una mattina tranquilla in ufficio. Número soconosciuto. Rispose distratamente. Silenzio. Pronto? Da outra parte non parlo nessuno. Dopo qualche secondo la linea si interrupe. Pensai fosse o errore. Ma la cosa si ripeté. Un'altra chiamata e o giorno dopo. Poi o messaggio. Número soconosciuto. Dobbiamo parlare. E o mio stomaco se contrasse. Non rispose. E o giorno successivo arrivarono ao tri do messaggio. Raquel respondi. É importante. Continuai a ignorar-lhe. Finché um pomerigio lovide. Stavo sendo dal edifício del lavoro quando una figura si stacco dalla parete vicino ao ingresso. Per un attimo non lo riconobbi. Era dimagrito. Molto. E o viso scavato, gliotti stanchi. E vestiti se gagazati, lontaniani lucida che lì elegante te avevo visto nelle foto. Raquel. La sua voce era più bassa di quanto ricorda-se. Rimasi immobile. Come hai trovato questo posto? Chiesi. Ethan fece um gesto vago. Não é stato difficile. E o silenzio tra noi era pesante. Poi parlo di nuovo. Ho bisogno di parlarti. Abbiamo già parlato. Uno, disse rapidamente. Non davvero. Isso oiote cercavano e miei com una specie de urgenza nervosa. Rodei problemi. Non rispose. E debiti, la casa, io non lo sapevo. La sua voce tremo leggermente. Ho bisogno di aiuto. Che parole rimasero sospesi nell'aria. Terani aveva aspettato che Ethan mi parlasse senza rabbia. Adesso lo stava facendo. Ma era troppo tardi. Lo guardai com calma. Hai celto tututo questo. E o suo viso se irrigidì. Raquel. Scosse lentamente la testa. É ricordi o nostro accordo? Silenzio. Hai voluto tutto, continuai. E ora devia affrontarlo. Per un attimo vidi qualcosa nei suoi occhi. Non rabbia. Paura. Ma non era più qualcosa che potevo salvare. Lo superai e iniziai a camminare verso il parcheggio. Dietro di me, Ethan non disse nulla. E per la prima volta nella mia vita, non mi voltai indietro. Pensavo che dopo che la sera Ethan avrebbe capito. Avevo detto chiaramente Dino. Avevo continuato a camminare senza voltarmi. Per me la conversazione era finita lì. Ma Ethan non era mai stato bravo ad accettare le conseguenze. La settimana dopo si presento di nuovo. Era mattina. Stavo entrando nel edifício del officio com il caffè ancora caldo tra le mani quando lo vidi seduto sul gradino vicino ao ingresso. E o cuore me fece um piccolo salto de fastidio. Quando me vidi se alzo súbito. Raquel. Fingi de non sentire e continuai a camminare. E per favore. Quella parola me fece rallentare solo per un secondo. Non per pietà. Solo per stanchezza. Non ho niente da dirti, rispose senza fermarmi. Ma Ethan me seguì fino alla porta. E me serve solo um po' de tempo. Um prestito. Posso restituir-o. Non rispose. Entrai nel edifício e lasciai la porta de vetro si chiudesse tra noi. Pensai che fosse finita. Non lo era. 2 giorni dopo torno. Poi ancora. A volta stava fuori dal ingresso. A volta seduto sul muretto del parcheggio. Una volta lo trovai addirittura nella hall, vicino alla reception, mentre cercava de convencer la segretaria a chamar-me. Le persone iniziarono a notarlo. O Raquel me disse um pomerigio Ana, la collega ti sedeva alla scrivania accanto alla mia, che ao ragazzo fuori. É tu fratello? Hesitai. O più o meno. Ana fece una sorfia. Sembra piuttosto insistente. Insistente era una parola gentile. Ethan non gridava. Non faceva cenate.
Mala sua presença constante nisiava adventar e impossível da ignorare. Alcuni colleghi ele avevano visto aspettarmi fuori dal edifício. Al trilo avevano sentito scendere di me alla reception. E sussurri cominciarono lentamente. No accusatori. Solo curiosi. Mala curiosità. In um ambiente de lavoro, può diventare pericolosa. Una sera lo trovai nel parcheggio. E o cielo era già scuro e la maggior parte delle macchine era sparita. Camminavo verso la mia auto quando una figura o si dà ombra tra due veicoli. Itan, mi fermai di colpo. Devistet terla. La mia voce era più dura di quanto mi aspettasse. Lui fece um passo avanti. Non ho altra celta. Si sei ele rai. Provai a passar-lhe a canto. Ma que esta volta mi aferro e o polso. E o gesto fu improviso disperato. E aspetta. E o contato mi fece rigidire. Abbassai lentamente lo suardo sulla sua mano. E lasciami. La sua presa tremava leggermente. Se mi presti dei soldi posso sistemare tutto. Trover um lavoro migliore. Ti restituir o ogni centesimo. Lo guardai. Cercai di vedere e o bambino tinha una volta mi chiedeva di leggere sottori prima di dormire. Ma non se era più. Solo um uomo desperado ti cercava una soluzione facile. Sfilai o polso dalla sua presa. Hai smesso di essere mio fratello molto tempo fa. Le parole o cirono Fred. Lui indietregiu come se lo avesse colpito. Raquel. Uno. La mia você fu definitiva. Que esta conversazione è finita. Salì in macchina e chiusi la portiera senza guardarlo. Pensavo-te finalmente avrebbe capito. Invece fece qualcosa de peggio. Qualche giorno dopo Ana torno alla mia scrivania com uma espressione strana. Raquel, posso chiederti una cosa? Alzai lo suardo. Certo. Esito. Que é o ragazzo. Senti um nodo stringersi nello stomaco. Cosa ha detto? Ana sospiro. S'sta dicendo in giro che gli devi dei soldi. Rimas e immobili. Cosa? Lo ha detto alla reception. E credo anche ad alcune persone fuori. Um silenzio pesante cade tra noi. E non riusciva a ottenere il mio aiuto. Così aveva deciso di trascinarmi nel suo caos. Que ela será rimasi seduta alla scrivania molto più tardi del solito. Ele ufficio era quasi vuoto. Le lucifredi del soffitto facevano sembrare tutto più distante. Guardai lo schermo del computer senza davvero leggere. Una verità lentamente prese forma nella mia mente. Ficha fosse rimasta lì, então avrebbe continuato a trovar-me. Avrebbe continuato a bussare alla mia vita, distruggendo tutto ciò che costruivo. Appoggiai la sciena alla sedia e chiusi gli occhi. Per la prima volta, una parola mi attraverso la mente con chiarezza. Andarmene. Non per fuggire. Ma per smettere di combattere una battaglia che non potevo vincere. La decisione non arrivo com um momento drammatico. Nessuna rivelazione improvvisa. Nessuna notte insone piena di lacrime. Solo una mattina tranquilla, seduta davanti alla scrivania del officio risorse umani. La donna dall'altra parte del tavolo ascoltava com attenzione mentre raccontavo tutto. Non ogni dettaglio del mio passato, ma abbastanza. Le visite di Ethan. Le chiamate. Le você te aveva iniziato a spargere. Non osai mai la você. Non cercai de far sembrare la storia più grave de quanto fosse. Mi limitai a raccontare i fatti. Alla fine disse semplicemente, ho bisogno di un trasferimento. La responsabile delle risorse umane rimase in silenzio per qualche secondo, poi annui lentamente. Abbiamo alcuni sedi più piccoli, disse. Una di queste è in una cittadina de montanha, a qualche ora daqui. Montanha. La parola suonava lontana. Polita. Diversa da Chicago. Quando? Chiesi. Lei consulto e o computer. Se sei disposta a partire subito, entro una settimana. Annui. Lo sono. E così finì la mia vita a Chicago. Non si furono grandi addidi. Non avevo molte persone a cui spiegare davvero la mia partenza. Alcuni colleghi mi salutarono com abbracci gentili e auguri sinceri. Ana foi l'unica a farmi una domanda direta. Eravamo davanti ao ascensore quando disse, está escapando? Sorrisi appena. Uno. Hesitai um momento. Su solo seguendo um posto più tranquillo. Lei mi guardo per qualche secondo poi annui. Allora spero che lo trovi. Partii una mattina presto. La città era ancora mezzo addormentata quando caricai l'ultima valigia nel bagagliaio della macchina. Le strade erano quasi vuote, e per la prima volta da Chicago sembrava silenziosa. Mi fermai a um semáforo rosso e guardai lo schillini in lontananza. Non provai nostalgia. Solo una strana leggerezza. Guidai via senza dire a nessuno dove stessi andando. Nemmeno Ethan.
Durante o viaggio ricevete o messaggio da un vecchio conoscente di famiglia. Hai sentito di Ethan? Non rispose subito. Qualche minuto dopo arrivo o altro messaggio. Ha venduto ele appartamento. Anche la macchina. Guardai lo sermo per un momento. Poi appoggiai o telefono sul sedile accanto e continuai a guidare. Non era più la mia storia. La cittadina di montagna apparviò improvviso dopo una lunga strada circondata da alberi. Case bassi. Strade tranquilli. Un piccolo mercato ao angolo della piazza principale. E o tipo de posto dove le persone si salutano per nome. E o mio nuovo ufficio era um edifício simplice, com grande finestre e uma insegna discreta. Entrai com una sensazione strana nello stomaco. Non paura. Solo incerteza. Alla reception mi accolse una donna dai capelli grigi raccolti in una trexia morbida. O tu devia essere Raquel. E o suo sorriso era caldo, spontaneo. E io sono Marta. Mi strinse la mano com energia. O benvenuta. Mi accompagno attraverso el ufficio, presentandomi alle poche persone che lavoravano lì. Non c'era la frenesia di Chicago. Nessuno correva da una stanza all'altra. Le persone parlavano. Ridevano. Sembrava quasi umano. Pouco dopo incontrai anche o responsabile. John Carter. Um uomo sulla quarantina com occhi calmi e una voce tranquilla. Siamo felici e tossia que disse stringendo-me la mano. Non sembrava una frase formale. Sembrava sincera. Nei giorni successivi iniziai a capire come funzionava que o posto. Le pause caffè diventavano conversazioni vere. Marta portava biscotti fatti in casa e o venerdì. John salutava tutti per nome ogni mattina. Nessuno mi guardava come se stessi nascondendo qualcosa. Nessuno conosceva il mio passato. Per la prima volta dopo anni, respirare sembrava più facile. Una sera mentre tornavo a casa lungo una strada tranquilla circondata da alberi, mi accorsi di qualcosa. E o peso te avevo portato dentro per così tanto tempo non era sparito completamente. Ma si era leggerito. E per la prima volta dopo anni mi sentivo al sicuro. E o tempo, em que ela piccola città di montanhas correva em modo diverso. Non più veloce o più lento. Solo più umano. Le mie mattine iniziavano com il profumo del caffè e il suono distante delle persone te aprivano in negozi lungo la strada principale. Ele ufficio non era mai frenetico com quello di Chicago. Se erano giornate piene, certo, ma nessuno sembrava vivere com quella costante urgenza de arrivare da qualche parte. A pouco trovai o mio ritmo. Camminavo fino ao ufficio quasi ogni giorno. Marta era sempre la prima a de arrivare e Cesso mi salutava com um sorriso e uma taza de tea pronta. Raieliaria de qualcuno te abisogno di zucchero, disseva, spingendo verso de um piatino com biscotti fatti in casa. John passava tra le scrivanie ogni mattina, scambiando do parole com tutti. Non era o tipo de capo che controlava ogni dettaglio. Piuttosto, sembrava convinto che le persone lavorassero meglio quando venivano trattate com rispetto. Ao início mi sembrava quasi strano. Per anni avevo vissuto com la sensazione di dover dimostrare qualcosa. Di dover guadagnare il diritto di appartenere a un posto. Lì invece nessuno mi chiedeva prove. Col tempo capì qualcosa che non avevo mai davvero compreso prima. Avevo passato anni della mia vita a inseguire le approvazioni di qualcuno che aveva deciso di odiarmi molto tempo prima. Avevo cercato di essere paziente, compreensiva, presente. Ma ele amore non può essere negoziato. E ele accettazione non nasce da insistenza. Un sabato mattina, mentre passeggiavo tra le bancarelle del piccolo mercato locale, qualcosa attirò la mia attenzione. Una sciarpa. Blu scuro, lavorata a maglia, piegata ordinatamente su un tavolo di legno. La presi tra le mani quasi senza pensarsi. E o tessuto era morbido caldo. Immediatamente o ricordo mi attraversò la mente. Avevo 10 anni. Era mattina di Natale. Sotto ele albero c'era una scatola lunga e stretta com il mio nome scritto sopra. Quando ele aprì trovai una sciarpa blu. David mi guardava com espressione leggermente nervosa. Ele rofata io, disse. Io lo fissai sorpresa. Davvero? Alzo le spalle. YouTube é pieno de tutorial. Risi così forte che quasi cadi dal divano. É bellissima, disse, anche se una delle estremità era leggermente più larga dell'altra. E lui sorrise com aquela sua espressione tímida che conoscevo così bene. Nel mercato, stringendo la sciarpa tra le mani, senti qualcosa scaldar-me o peto. La comprai senza pensarsi due volte. Quella sera Marta mi invito a cena insieme ad alcuni colleghi. La casa era piena de risate, de piatti condivisi e conversazioni leggere.
A um certo ponto mia corsite nessuno mi stava giudicando. Nessuno stava misurando o mio valore. Mi stavano semplicemente includendo. E capì qualcosa che mi colpì più di qualsiasi litigio o ferita del passato. Que ela era famiglia. Non perfetta. Non legata dal sangue. Ma reale. Qualche settimana dopo senti altra notizia su Ethan. Vecchio conoscente mi scrisse brevemente. Ora vive em piccolo appartamento. Lavora saltuariamente. Non essi quasi più. Lessi il messaggio senza provare la tempesta emotiva che tempo avrebbe scatenato. Non gioia. Non vendetta. Solo una calma distante. Que ela note o de casa e mi fermai sotto il cielo límpido della montanha. Lei stelle erano più luminose de quanto le avessi mai visto in città. Inspirai profundamente l'aria fresca. Perania avevo creduto che lasciare significasse abbandonare. Ora capivo la verità. Lasciare non era stato tradimento. Era stata una liberazione. Non ero più la figlia acquisita de qualcuno. Non ero più la sorella rifiutata da qualcun altro. Per la prima volta nella mia vita, ero solo una coisa. Raquel. E la vita que estava vivendo era finalmente mia.